Vieni qua, dove cacchio vai? Prendo il turbo, prendo il turbo Prendi il turbo Senta, prendo la pistolina io che mi piace La pistolina Ho visto, ho visto Ciao a tutti, tazzesime tazzini di caffè, tazzi adepti Io non sono Arianozzo e l'avete visto? Avete visto quel nome, quel pandino? Ha un nome abbastanza... Beh, chissai te che parli Man, dove... Ma dove vai? Vieni qua Vieni qua Stai esplodendo Allora, ciao a tutti L'ho già detto, adepti, perfetto Allora, oggi siamo su, man Su? Su, Kogame Grandissimo, man Intanto ti stanno... Oddio, mi stanno sparando, man Mi stanno sparando Mi stanno sparando Allora, adepti... Eh, mi sa che mi hanno ucciso pure a me Quindi, adeptissimi Ripetiamolo per la terza volta Siamo su Kogame Con il mitico imperatore Palpatina Ciao, man Ciao, man Ciao, ciao, ciao E siamo nella modalità Battlefront di Star Wars Eh, quindi siamo in un deathmatch Fatti scusami, ma c'è uno che ti sta bombardando Oddio, l'ho visto, man Mi ha distrutto il jetpack Aiutami, Luke E gli sto sparando Dov'è? Ma sono straforti, eh? Tra l'altro Quindi avete visto, adepti, l'ambientazione proprio stile... Oddio, eccolo, man Eccolo Uccidilo E sto cercando È straforte, è straforte Io, tra l'altro, ho pochissima vita Quindi... No, mi ha ucciso No, mi ha ucciso Ma come cacchio fanno a ucciderti così velocemente Quindi... Eh, Kogama, dettissimi È una nuova... Cioè, è un gioco Vabbè, è uscito anche lui da un botto Però noi non l'abbiamo mai notato E soprattutto è molto simile a Roblox Quindi fateci sapere cosa ne pensate Se vorreste altri episodi di Kogama Che ci sono tante modalità E ovviamente Luke è... Gra... Gratis Grandissimo Siamo barboni Esatto, noi siamo dei poveracci E quindi dobbiamo prendersi le cose gratis Oddio, proprio... Ok, l'ho beccato, man L'ho beccato L'ho ucciso, l'ho ucciso, man L'ho ucciso Capitano America Ti giuro, era Capitano America l'ho ucciso, Luke Ecco, però mi hanno ucciso, tra l'altro Ma soprattutto l'obiettivo di questa mappa È quindi quello di uccidere gli altri Ma non ho capito se è un deathmatch O come funziona Man, c'è questo vestito da angeletto Angioletto Qua l'angioletto? Man, c'è lanciafiamme Stavale Sì, ma è scarsissimo, te lo dico Davvero è scarso, abbastanza Eh, aspetta Allora Guarda questo, guarda solo Provo a incenerirlo Vieni qua Oddio, c'è un nemico in base Vieni qua Eccolo Lo sta incenerendo, lo sta incenerendo L'ho ucciso, l'ho ucciso, Luke L'ho ucciso L'ho ucciso Grande, grande Allora, allora Prendiamo la pistola Che mi sembrava abbastanza carina E soprattutto il jetpack Che non trovo più Eccolo, egli, egli Il punto è che con i jetpack Posso prendere altri tipi di armi Tipo questa No, perché vola via, vola via il jetpack Cioè, c'è il jetpack man che si è staccato Sta volando per conto suo Che cacchio Ah, perché si è salito troppo in alto No, no, no Stavo scegliendo una nuova arma E si è staccato da solo Vabbè, dettaglio Aspetta, provo a riprenderlo Ecco, ecco, mi hanno ucciso La più forte era Capitano America mi ha ucciso Oh, oh, oddio Sono sopra l'astronave di Yansolo Tra l'altro, a notare Capitano America uccisi Davvero? Eh, sì, man Perché ovviamente Kogama penso che sia giapponese Quindi Aspetta che li vedo Che sono lì, gli infami Vado a prenderli, Luke Guardane uno qua Capitano America Wow, proprio un craschino Sì, l'ho visto, l'ho visto L'ho visto, l'ho visto No, man Te la puoi fare L'Avatar te lo puoi fare Te lo puoi modificare Capito? Guarda il jetpack Che è volato via da solo Sì Eccolo, mamma mia L'imperatore palpazzone Ben, attento Dietro di te Dietro di te, Luke Eh, devo prendere il jetpack Sto attento Ecco, l'ho visto, l'ho visto Gli sto sparando di brutto Dov'è finito, Luke? È fuori Dov'è fuori? Non vedo più Eh, li sto sparando io Grande, grande, grande Quanto gli stai sparando? Grande, man Dai, vai, vai, continua Eh, c'ha il lanciafiamme Eh, ho visto, vabbè No, ho finito il coso Ho finito il coso Anch'io ho finito le munizioni Devo andarla a riprendere No, no, no Mi sto asciuntando Aiuto Ci vedeva gli alleati che ci sparano Eh, sì, vabbè Cos'è? Anch'io c'ho il lanciafiamme Lanciafiamme contro lanciafiamme Mi sembrava buono e giusto Vio, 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 vio Sembra buono Tipo un decimo della vita Vabbè Dai, vieni qua Oh sì Eh, ti piace essere arrostito, man? Ti piace? Ti gusta Vieni qua, pandino Beh, comunque lo sapevo Che avresti preso il pandino, eh Lo sapevo Cioè, era proprio Sghamabilissimo Ho visto Alle spalle, proprio Capitano America Ah, sempre lui, sempre lui Però ha ucciso, ha ucciso, ha ucciso Mortman Oh, bazzucca, finalmente Allora Bene, bene, bene Ma alla base di loro Cioè, dei nostri nemici Dove sta per te? Eh, non lo so Eccolo ancora, Capitano America, man Eh, non lo vedo Oddio, ma puoi entrare dentro I cosi Le astronavi, eh Sì, e puoi camperare Eh, esatto Puoi entrare Però non puoi più Beh, sono rimasto bloccato Ok, no, sono uscito Andiamo Oh, oh Eccole uno Luke, ce n'è uno Dove? Qua vicino Lo sto sparando Mi sto sparando Lo sto calpendo Ah, quello lì sopra Sta camperando L'ho ucciso L'ho ucciso All'innozzo Uccisi Simone 2-2-2 Mamma mia Uccisi Allora Mi hai visto che ci sono Un sacco di Avatar Dai, dai, dai No Oh, oh No Oddio, hai finito dentro un cunicolo, man Sono contro di lui e basta Contro di lui e basta Ucciso Mamma mia Beh, mamma mia C'è tipo il laser, Luke Il laser iper mega gigante No Non puoi capire cosa ho trovato Perché mi sciotta No, man Ho trovato qualcosa di radioattivo Sono diventato un verde radioattivo Non puoi capire Ti giuro Mi sa che sto morendo Forse Mi vedi? No Sono ultra radioattivo Sempre Eccolo Sempre Capitano America Lo vediamo Mi sei? Mi sa che l'ho ucciso Toccando L'ho ucciso toccandolo Ah, sei Hulk? No, a me non sono Hulk Ecco, lo sapevo Ho detto Appena la modifico Qualcuno dirà Eh, sembri Hulk Il primo che me l'ha detto È Hulk Ecco, sono morto Bene, bene, bene Ho un'arma che non fa niente Sì, ma tra l'altro Dove sono i Jedi, man Tu li vedi da qualche parte Eh, no, per niente Cioè No, una spada Ma cos'è? La spada? Dove l'hai presa? Eh, mi sta tra l'altro Mi sta menando No, dove l'hai presa la spada? Luke la prende anch'io Ah, ma è fortissimo anche lui Mi sa che Non perde vita Perché? Ma dov'è la spada? Eh, non so Se l'aveva lui Non so dove l'ha presa Io sto aspettando che si carichi Eccolo il jetpack Perfetto, man Vado a cercare Perfetto Vado a cercare di capire Dov'è la loro base Perché non si capisce Forse qua Oddio Oddio Capitano America Contro Capitano America No, mi ha sparato Luke, scappiamo Ma dove? Dove cavolo è? La loro base Non riesco proprio a capire Voi hai visto la TAT? Speccato che non si muovono Ok, eccole uno qua che campra Eh, ma io non so cos'ho Tipo una mega bolla Che spara qualcosa Guarda, ma in cosa spara? Eh, sei imboscato Hai visto? Non riesco a mandarti in... Ah, ma non sei te Chi... Eh, ma che cacchio? Dove sei? Dai, fischi Lo vedo, lo vedo, lo vedo Arrivo Oddio, forse l'ho beccato Ok, lancia fiamma La migliore scelta Ma questo tipo Li spara in avanti Non fa nient'altro Li spara soltanto in avanti Ma ce n'è uno, me Ne hai imboscato Cioè, è inutile proprio questa cosa Vieni qua, man Tu sei imboscato qua sotto Ti sei imboscato qua dentro Dentro dove? Eh, c'è qua sotto Eh, ma non ti vedo Mi imparano a trovare il palpazzone Man, c'è tipo lo sniper Il cecchino Vada L'ho carichissimo Adesso spara qualcuno Appena lo vedo Sei pronto? Eccolo Eccolo che lo vedo No, è morto Io l'hanno ucciso L'hanno ucciso Sì Spam L'hanno ucciso Devo cercare qualcun altro Luke Qualcun altro di nemico Eccolo, eccolo, eccolo Capitano America Eh, però È però, cavolo È veloce È veloce Io invece Proprio cerco qualcuno Perché c'è il cecchino Di quegli hyper megapotenti C'è un certo Simone Che sta andando a fuoco Ho visto Pem Man, ti ho colpito Non so se hai notato No Ok, man Dai, allora niente Io direi che Questo episodio Si può concludere qua Fateci sapere Quindi se vorreste Altri episodi Perché ci sono ovviamente Come Roblox Un sacco di modalità E Luke Di la tua perla giornaliera Eh Un varco temporale No, ok, niente Brevi Grandissimo Un varco temporale E niente Quindi ci sentiamo alla prossima Ciao, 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 ciao Ciao, ciao, ciao